Continuano gli appuntamenti musica a Roseto, organizzata sempre dall'Associazione Le Ombre del Presidente Dottor Silvio Brocco e dall'amministrazione comunale. Dopo l'affortunata Kermes, Roseto in musica generi a confronto, sempre in pieno centro a Piazza della Repubblica, è andato in scena il Blue Summer Festival. Nella serata di sabato 21 agosto, John Ron Carpenter e Antonio Gambacorta Trio hanno allietato i tanti turisti e cittadini rivieraschi. Successivamente hanno chiuso le vendo i Falklands e i Frank Hammond Quartet Fit Roccoferri nella serata di domenica 22 agosto. Un altro appuntamento dunque capofila in vista della prossima stagione estiva che traccia la strada da percorrere con i tanti partecipanti appassionati di musica e non che vi hanno preso parte.